Bevi su, e c'è sì, bevi bevi per benino, bevi su, bevi, bevi bravo, bevi su. Ok, ok, va bene, basta così, dai, hai ancora sete? Ok, va bene, basta così, dai. Ok, va bene, basta così. Ok, va bene, va bene, va bene, va bene, va bene. Buon anno, va bene, va bene, va bene.